Riprendiamo la nostra riflessione ringraziando ancora una volta la cantante, si chiama, c'ho una memoria io, non c'è, che è stata bravissima e ci ha dato una grandissima emozione. Un applauso. Quindi riprendiamo questa giornata di memoria e di ricordi. E devo in qualche modo coinvolgere qui, per chi è presente in sala per un suo piccolo contributo, un altro giornalista bravo e anche famoso, che è il giornalista Caruso, che chiamerei qui perché ci dia così anche un suo contributo per quello che è il tono di oggi, la carica emotiva, la forza di questa giornata. Guardate, so che alcuni di voi, quelli che sono stati già dalla prima parte, hanno bisogno di fare un po' di pausa, ma penso che... Però è anche vero che c'è un bel gruppo che è arrivato da molto poco e quindi un po' di attenzione bisogna dedicarlo, anche perché questa mattina avete avuto la possibilità di sentire il contributo di una giovane collega che è impegnata nei resoconti, nella cronaca contro il fenomeno dell''ndrangheta, tra l'altro nel nord, il collega mio coetaneo che si occupa invece di lotta alla camorra, che è una forma molto presente in Campania e non solo, e non dimenticatevi che avete qui il conduttore, ma il questore Germanà, che è uno dei primi poliziotti di Stato che hanno combattuto la mafia siciliana ed è stato anche un fortunato in qualche modo sopravvissuto a un tentativo di assassinio del clan Bagarella e di Bagarella stesso, per il quale anche, oltre ad aver avuto un riconoscimento seppure non immediato da parte dello Stato in forma di risarcimento, è molto conosciuto quindi come un poliziotto antimafia. Ce ne sono altri che sono presenti qui, come il mio amico Pippo. Insomma, anche a Forlì, se volete approfondire le questioni che riguardano la lotta alla criminalità organizzata, avete dei testimoni molto importanti. Il mio breve intervento però è un intervento che è di tipo filosofico educativo antimafia. Cosa vuol dire? Io non entro nel merito del fatto che ci sia una penetrazione mafiosa anche in Romagna, perché dovrei fare un intervento strutturato, non l'avevo previsto e non ho portato con me alcuni dati miei e di altri colleghi che hanno fatto dei resoconti in questi ultimi anni. Posso però dirvi che anche da noi il fenomeno è presente, sia pure con caratteristiche tecniche militari molto diverse da quelle che hanno raccontato i colleghi per la Lombardia e per la Campania e ovviamente per la Sicilia. Non perché il fenomeno mafioso non sia esteso ormai non solo in Italia e non è più un fenomeno soltanto meridionale, non lo è da anni, ma perché le forme e le caratteristiche sulle quali io voglio brevemente soffermarmi sono invece come si fa a riconoscere la mafiosità. Perché la mafiosità è un elemento che è di carattere culturale, sociale, economico e politico. Non troverete mai dei mafiosi rivoluzionari, non ci sono mai stati. Non troverete mai dei mafiosi fortemente riformatori, non ci sono mai stati. Dove si annida la conservazione politica, culturale, di segno religioso, economico e sociale, spunta il mafioso. Il mafioso è il cane da guardia del potere, ma proprio nel senso letterale della parola. Lo aveva riconosciuto anche nel 1838
nell'allora regno delle due Sicilie il procuratore di Stato palermitano Carlo Ollao, che per primo, si dice, in documenti ufficiali riconosce al termine mafia quel significato in qualche modo riconducibile all'origine di questo fenomeno, che poi prenderà forme tecniche, organizzative, militari diverse. I primi mafiosi chi erano? Innanzitutto venivano da una difesa intransigente militare dei diritti dei feudatari. Erano un prodotto della guardia armata del feudalesimo nel meridione d'Italia, soprattutto nel regno delle due Sicilie. Servivano cioè gli interessi dei nobili feudatari. Nel bel sceneggiato che avete rivisto da poco nella televisione di Stato, la baronessa di Carini, c'è una descrizione abbastanza romanzata ma anche veritiera di come si forma poco prima della metà dell'Ottocento questo fenomeno. Ma io voglio sollecitare voi che siete ragazze e ragazzi giovani e attenti, perché il mafioso di oggi non è più quello a cavallo, con la giacca di fustagno di velluto a coste grosse, con la coppola o con la lupara. Il mafioso di oggi si è camuffato nella vita quotidiana, nella vita corrente, e lo ha fatto soprattutto negli ultimi 30 anni, 25 anni, attraverso la penetrazione nel mondo economico e finanziario, perché al mafioso, soprattutto al mafioso potente, la cosa più importante che interessano non sono la famiglia di cui tanto si ciarla e si ciancia, dice sempre la famiglia sulla bocca, no? La famiglia, ma che famiglia? Se ne fottono delle famiglie. Però è una bella copertura. La mia famiglia, mio cugino, mio zio e mio nipote, mia moglie onoratissima, con le corna. Le famiglie sono un alibi morale, perché purtroppo il mafioso, essendo un prodotto della conservazione politica, culturale, sociale ed economica, e sfido chiunque a smentirlo, naturalmente utilizza tutte le categorie filosofiche, intellettuali, morali della conservazione. Quindi è chiaro che è anche devotissimo, cioè non gliene frega niente del prete sociale, anzi non gliene frega niente di un cristianesimo moderno, ma la possibilità di dare qualche soldo con un'incisione in una panca, in una vecchia chiesa sconsacrata o consacratissima, lo fa, perché, come diceva Sciascia, che pure ha avuto tante critiche, una delle cose più difficili da debellare dei mafiosi è che alcuni di loro hanno negli avambracci i santi tatuati e li baciano prima di commettere un crimine, perché così assolvono la loro pessima coscienza. Non hanno quindi nessuna delle caratteristiche che hanno attraversato le grandi rivoluzioni liberali, illuministe e progressiste che si sono vissute in Europa e nel mondo. Non hanno avuto, questo alcuni di loro, bisogna anche scontare la difficoltà, non hanno avuto la fortuna di essere attraversati dalla luce della ragione e dall'idea di progresso. Quindi se voi difendete l'idea di progresso e l'illuminismo, combattete culturalmente la mafiosità. La mafiosità nel tempo moderno però, e vado verso la conclusione, è molto più difficile da riconoscere. Perché? Perché è una mafia anche di terza e di quarta generazione. Il cugino
del nipote di un vero capomafioso che coi soldi occulti compra una gelateria a Milano Marittima. Come facciamo a riconoscerlo come mafioso? Il nipote di un potente boss dell''ndrangheta che acquista ettari ed ettari di vigneti, ma nessuno riesce mai a incastrarlo, perché lui i soldi tecnicamente il crimine non li ha fatti, li ha presi. Come facciamo? Le nuove forme di lotta alla mafia sono quindi sul terreno economico e finanziario e politico, perché è chiaro che la politica, che ha avuto collusioni forti con la mafia, è addirittura arrivata oggi a un fenomeno ancora più grave. Mafiosi una volta venivano utilizzati nel voto di scambio da alcuni politici, soprattutto, non esclusivamente, attenzione, non esclusivamente quelli di segno conservatore o moderato. Alle volte si sono infiltrati anche nei partiti cosiddetti progressisti, però venivano usati. Uno degli elementi su cui bisogna invece soffermarsi è il salto di qualità compiuto con lo stragismo. E questo è vero. La mafia, con lo stragismo, ha fatto un salto di qualità, perché ha ricattato lo Stato e lo Stato si è fatto ricattare. Perché lo Stato è debole. Dove c'è un'idea dello Stato debole, dove non c'è uno spirito pubblico forte, dove non c'è mai stata una storia comunale, dove non c'è nel DNA dei popoli l'associazionismo democratico, i mafiosi vanno al galoppo, perché garantiscono i rapporti di potere che sono preesistenti. Quindi, per battere la mafia, oltre che le azioni giudiziarie, militari dello Stato, di polizia, dei buoni magistrati, dei buoni poliziotti, c'è un presupposto culturale. Ci vuole spirito critico, indipendenza, senso della libertà, Stato democratico forte, autorevole e battaglia a tutti i costi contro oscurantismo e conservazione politica, culturale e religiosa. Se non si battono questi elementi, di mafiosi ne troverete sempre sul vostro cammino. Grazie.